Aki-tomo-su Ordine di espulsione E smettila di seguirmi, tu vai di là, io di qua, voilà Sei sordo, sparisci! Lui che diavolo è? Non puoi più stare qui Ma che... Dove l'hai trovato? Mi è apparso Mamma Mamma! Andremo a cercare tua madre Su, lì! No! Voilà! Piccolo mio! Voilà! Sei un ragazzino meraviglioso E io una patetica vagabonda E io una patetica vagabonda